Questa è la mia figlia preferita. Ciao. Ciao. A quanto pare il principe azzurro è venuto col suo cavallo per accompagnare a scuola Cenerentola. Lei è di Ginevra, vorrei dire. Ciao. Non riesco a capire. Che ci trova in quella? Che ci trova? Che ci trova? Grazie a tutti. Salve. C'è nessuno? Accomodati, piccola mia. Non aver paura. Madame Serena sa ogni cosa. Vede ogni cosa, dice ogni cosa. Vieni. Allora, tu sei ancora al liceo e quella certa persona non ti prende neanche in considerazione. Ma stai tranquilla, qualcuno che già conosci diventerà il tuo innamorato. Lo sposerai e avrete due bambini. Riesci a vedere anche chi è? Buon Dio del cielo. Come hai detto che ti chiami, piccola? Louise Miller. Miller? Sei tu. Che cosa vuol dire sono io? Non sei una qualunque. Sei una di noi. Una di voi chi? Quando è il tuo prossimo compleanno? Non dirmelo. Cade la prossima settimana? Sì. Riceverai questi poteri il giorno del tuo sedicesimo compleanno. Quali poteri? Accadranno strani avvenimenti, ma devi fidarti di me. E fidi di me? Sì. Sì, certo. Mi fido. Come no. Oh, vento! Non smettila, fermo! Che fai? Devi un bacio e ti giuro che sarò carino. Vorrei tanto che tu sparissi immediatamente. Io sono il padrone, tu la mia servitù, in quello che mi dici ti trasformi tu. No, io sono il padrone, tu la mia servitù, in quello che mi dici ti trasformi tu. Ti consideri un fenomeno perché sei andata a una festa da ballo. Non sognare. Nessuno al mondo vuole uscire con te. Sei solo come un cane. Sei un cane, un cane! Mi sento strano, non riesco ad alzarmi in piedi. Non ti rendi conto, ma sei già in piedi. Sono un cane! Luis, cosa mi hai fatto? Niente! Tu! Non preoccuparti, è stato solo uno sbaglio, ma posso rimediare. Omni reger suminarum. Omni reger suminarum! Argentum popolarum sincerum. Argentum popolarum sincerum. L'oniorreno avreboffi... Niente пом 한다. Niente! L'oniorano avrebовico. Venge isciente! È indispensabile le paci. Ali è sarebbe venuta di irgi. Le Ed here, è stata pensare! Venge isciente! Il risotto, è un risotto. Non sognare le pre sino, không preoccuparti! Non sognare le paci. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.